Cioè, o sono un asino io o questo tanker fa cacare. Res. Lo sa che deve restare, dai, non rompergli le palle. Minchia, sto tanker però ho i miei dubbi sul tanker. Thank you. TY. Priest. Res. Priest res. Non si rivolge certo a me, in quanto sono un warlock con la staffa da druido. Senti tancherone, fammi vedere il tuo valore, Banelol de Maelstrom. Mi sembri un idiota più che un Maelstrom. Vediamo che cosa mi combina. Se no vado in PvP e buonanotte. Oh, proviamo. Sono andato di Shadow Fury, End of Gul'dan, Soulfire se riesco, figurati. No dai, Banelol viaggia. Non era... la madonna, ma quanti ne ha? Banelol. Soul Fury stavolta ce la fazio. Allora, Shadow Fury per calmarli un po' perché sono agitati, sti orchi. Ostia, pure questo qua. Questo il Soulfire ce la faccio. Minchia, sono qui con il... ah no, devo chiamare il mio impetto. Mi mancava il mio impetto. No dai, Banelol de Maelstrom se la cava. Gli va giù la vita un po' celermente, devo dire. Però vabbè. Dunque qui siamo a... ah, le Blood Fornace. La fornace insanguinolenta. Sanguinolenta fornace. E vai, che ho fatto un Soulfire. Chi è? Chi è che trita le palle? Shadow Fury, sono troppo agitation. Ok. Un altro intelligentone. Ok. Ma questi sono tutti morti useless. Alt. Qua c'è qualcosa di quest'agio. Ah no. Ecco l'imbecille lì. Niente, via, andiamo. Tutto sto Shadow Fury inutilizzato. Proviamo a utilizzarlo. Failed. End of Gul'dan. Sono stato immodestamente silenziato. Senti, guarda, io adesso banno il bottone del Shadow Fury. Scusa, del Soulstone. Ah, questo è il boss. Mi si chiama sto imbecille? Ah, che bel facciotto. The Maker, con quell'occhio rosso lì. Va bene. No, no, una schifezza. Passo. Però lo luto. Questo ignorante. Ah, ecco perché aveva la quest. Molto bene. Molto bene. Silenziato. No, buono. Ammo. Che stress.
No, non l'ho capito quello lì. Tutto plate? No, non ho capito questo comando qui. E la X cos'è? Summon the Doomguard for 1 minute. Cazzo che figata, non lo uso mai. Porca vacca. Invece questo cos'è? Burns the Master Wounds, dealing a small amount of damage, then restoring 8 health over 12 seconds. Beh, bello questo. Master Wounds. Ma chi è che è morto? Ancora Balelol? No, questo tanker è un po' scarso, un po' scarsone. Shadow Fury, così fanno meno gli agitatelli. Non ce la faccio, forse questo sì. Questa sorta di rogue. Bene. No, mi sembra che non ci siano calidi. No. Shadow Fury. Silenced. Sì, ma continuano a silenziarmi. Legendary the End of Gul'dan. Sì, ma continuiamo a morire, cioè. O è il tanker che è un pirla. O è il prete che il curano. Non cura adeguatamente. È ancora morto Banelol. No, è un asino, dai. Cioè, ho sentenziato e decretato. È un asino questo Banelol. Dai, quando sei in metamorfosi devi castellare. Non puoi essere così banalmente. What the fuck man, continua a morire, c'ha ragione però, E il please, è un asino sei. Cioè, sei mingabon, banelol. Non è colpa del prete. Sei tu che sei scarso come pochi. Il MIAP, sì, se però sei imbecille. Poi giustamente se lo silenziano, come dice lui. Dei silence. Dai, facciamogli un po' di... Dai, lo aiuto con il mio... Non aiuto un cazzo. Era poca gente qua. Il me up, man. Sì, il me up. Ma tu sei un asino. C'è poco da illarti up. Ma te sei un re bambino. Cioè, adesso non riesco ad afferrare le capacità di quel preticello che abbiamo qui insieme. Questi li detunniamo. Però mi sembra che sei tu l'asino, non il MIAP. Che bello! 90, Cazzopoli. È il momento di liberarsi. Però è grid e basta. Purtroppo. What the fuck, man? Dai, Banelol. Banelù. Banelù. Shadow Fury posso, sì. I can. Tu invece cos'era? Slay the target demon. Ah, sì, sì. E queste cose sono belle, ma Any Demon lo banish. Qui è il caso di andare a summonare costui. Ma Dio buono, che imbecille. Mette il livello 88.
Intellect, ma che cos'è questo? Un trinket. E così così lo nitto. Qui un ambiente di gente che si becca tutto. Anzi, lo equippo pure. Sì, chi se ne frega, tanto Panelolo è un idiota. Trinket. Intellect. Al posto di questo decisamente. Cosa fa sto trinket? Use cost of your next spellcast. Ma chi se ne frega, tanto il mana ce ne ho a tunnellata. Ne ho una tunnellata. Chi è sto qua? Orco 2. Che brutta bestia. Ho una tunnellata da mana. Io mi devo sbarazzare della staffa da druido, che è imbarazzante. Chi l'è? Un chocolate. Ostia. Ho attratto l'attenzione di questi due felgardoni. Vedete che qua la X la posso lanciare. Soulfire sull'orlo del precipizio. Oh la madonna. Sta qui è. Porco digel. Che bordello. What is this? What have you done? You'll ruin everything! Stavolta riesco a usare il Soulfire. Proprio per un peletto. Cazzo, questo è bello. Sì, lo niddo. E l'ho vinto. Grande. Niddato e vinto. C'è un trinket. Che cos'è? No, è peggio. Poi è un neck, non è un trinket. Sono ancora i miei compagni di merende o hanno mollato le dungeon? No, ci sono ancora, cazzo, incredibile. Non abbiamo finito perché ci manca chi? Ah no, dobbiamo... Ah, ecco. Abbiamo fatto tutti i boss, ma bisogna rilasciare le queste. Ecco perché ci sono ancora i compagni di merende. Chi è che mi ha velocizzato in questo modo così indecente? Oh, eccoci qua. Speak, friend. And the gap. Beh, un po' meglio, sì, un po' meglio. Quindi ottimo questo. Sto migliorando il gear. Qui cosa mi propone? 88, not bad. No, direi questo anellino. Questo anellino. Questo ringhettino. Vediamo. Cosa possiamo fare con questo ring? Possiamo sostituire 45 48. Questo qua. Sì, 45 livello più basso. Questo. E i pantaloni che vanno bene anche loro. Esatto, quindi li equippo. Fanno un po' schifo esteticamente, ma ciao, va bene così. Questo no, perché è decisamente inferiore. Currently equip ed 88, va bene. Questo anche lei possiamo vedere.